Voglio andare un po' dietro, non ci stanno in inquadratura Wow! Cala di specchio! In realtà stiamo scaroccando... Gio Paolo! Che penso io? Occio! Peccato, chiaccio! Mi scampa da pissare, faccio defluire i liquidi Saluti! Obiettivo del giorno, o li passiamo avanti, o li seguiamo le gambe Non mi devo far superare! Dov'è? Dov'è? Lo pensavo più forte! Lasciate più buono nel mondo! Si lamenta sempre che non c'è Dalamuna, ma a sto giro... Alice! Ciao!